Bello a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, io sono Favij e sono qua con Giorgio che vedendo il letto dietro abbiamo appena finito di fare il sesso e siamo qua a non ridere che hai goduto pure Dego questa cosa ragazze, vai a giocare forte vai, vai a giocare Favij era occupato Eh, siamo ragazzi nel server di E, Redur ve lo dico anche così almeno Giocate, ma va fanculo, siamo sul server di E, Redur eee Mi sto facendo crescere i baffi per somigliare a lui, d'accordo ragazzi siamo in gruppo tra l'altro se almeno questi cavalli stanno facendo cose che non vorreste sapere Siamo in gruppo io e Giorgio e dobbiamo solo bec... dove cazzo sei? Eccoti, che minchia che sei tutto Maurizio Merluzzo Attento che c'è un cavallo, niente, ti ha ucciso Siamo su Drakensang che siccome l'altra volta avevo fatto League of Angels mi avete chiesto di fare roba online Perché c'è questo quel cavallo che si crede figo? Mettiti a Covacciato che gli facciamo vedere chi ha il cazzo più lungo Mettiti giù Metti, guarda quello che è Harry Potter Va bene ragazzi allora Giorgio ha un guerriero, ha un warrior Io invece ho un mago Vedo le mazzate perché ho la mazza Ma tra l'altro questo da... le quest Da una quest al 36 A secco E uno me lo sta dicendo a me A secco Cos'è successo all'acquedotto? Non lo so, andiamo a vedere Cassetta sorpresa piccola Ho ricevuto in donno un ramo Grazie Tanto che nomi belli abbiamo scelto ragazzi Giorgio Shadow Giuro che fai veramente cagare addosso con questo nome In cute paura Great Favige Great Favige Great Siaman Vai qua, vai qua Devo toccarle le zinne Le tocco le zinne Vai, vai anche tu Eccoci Ci siamo? Questiamo tutti Oddio Ma dai Faccio io DPS forte Cazzo Tu tanca Tu tanca Ti faccio una domanda Se tu devi tancare Che cosa ci faccio io davanti Fa qualcosa Ma guarda che io picchiavo l'aria Eh cioè Picchiavi l'aria Guarda come picchia Guarda Picchiai l'aria Ma smettila Vai avanti Devi tancare Giorgio Ma ti lascio in baliera Ecco guarda Ti lascio da sola Zorlob picchiatore Mica mi sembra uscito dai Futurama questo È vero Quello è Zoiberg Quanto che è Zorlob Zoiberg Sono morto Giorgio Non sai neanche tanca Ma fai schifo Ma come va bene Non sai neanche far quello Mi sta ammazzando Gio L'ammazzata io dai Ce l'hai fatta Minchia quanta vita hai Tu sei pieno Comunque noi ragazzi facciamo C'è un appunto Perché se no Gli account ce li hanno fatti Perché se no non so Dovevamo farci il tutorial E non Ci abbiamo provato a fare il tutorial Ci siamo usciti dopo due ore dal tutorial Quindi Non sappiamo giocare Non prendeteci come esempio Perché facciamo veramente Cagare A sfruzzo Stai tornando all'inizio Vai avanti Facciamo cagare Fatemi usare le altre skill Cosa cazzo ho fatto Quella cosa bellissima Gio Hai visto Non sei venuto Alla visita Come faccio a usare Ah col tasto destro Minchia Non sai neanche tancare Vuoi farmi capire dove dobbiamo andare Eeeh Però ti lancio questa palla forte Che se non ti uccide Fortifica Che tiziano ferro Te li ho frizzati tutti Fa qualcosa Cerchi di tancare Gli sto malmenando Devi fare una cosa Gio C'ho la mazza C'ho la mazza C'hai la mazza Lo sapevo Ieri notte me ne sono accorto Io apro forte lo scrigno Cosa c'è Scrigno leggendario Servono 100 grimandelli Acquista 100 grimandelli Io big money 4000 alter gem Li compro Apri lo scrigno Ho ricevuto Gesù Cappuccio No aspetta ho trovato due leggendari Zio Butta il grembiule Butta il grembiule Butto tutto Ce l'ho trovato tutte le leggendari Ma tu non ce l'hai Sì Ma tu sei povero No aspetta senza la distruzione Mi serve perché sono mago Non è vero Serviva a te te l'ho fottuta Anche la cintura La cintura non ce l'avevo proprio Ce l'avevo di Kelvin Klein Cristallo Adesso sei più facile Adesso sono molto più figo Micchia Cambio il bastone zio Con questo qua lo infilo Che è un piacere Ah perché il bastone ha due mani Li mortacci mia Adesso aspetta forse Era più forte prima Porca puttana sono solo Aiutami Ma se sei un tank Sono circondato 240 Non mi aiuta Mi cambia l'equipaggiamento Arrivo a Questi sono gli amici Che ti lasciano morire Ma se per un'ora e mezza Ti sei fatto i cazzi tuoi Deficiente Arrivo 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 fortissimo Ah vada che labbra Sto morendo seriamente Micchia se non c'ero io Se non c'ero io Non neanche a casa Arrivate Ho crittato zio Porca pacca Quanto sto togliendo Ah perché levo 300% Tutti in più con la sfera Guarda quei one shotto tutti Porca Eva Perché una sfera che leva Che ti aumenta Al 300% di danno Che micchia È troppo È OP È troppo Ma il mago zio Ma che cazzo è scusa Ma io ho sempre visto Harry Potter per un motivo Ho imparato le arti Vingagno Devi stare lontano Quando le meduse esplodono zio Ah davvero E già Ti veniva in mente Di tuo Sta attento che esplode A te è bravi Hai capito tutto quello Che ti ho detto Infatti io ho il teletrasporto Guarda tipo Eee Minchia quanto mi faccio il gaggio Così io così conquisto la figa C'è un tipo Ciao Io i 999 Vieni qua Aspetta che io sono Mi ha prezzonato Io sono più forte Vieni qua Aspetta aspetta Me lo faccio amico Io so come farmi gli amici Io ricco Love Io ricco Invita Io ricco Vieni qua Vieni qua Soldi Stop yourself Polizia Stop Noi amici Cosa non capisci la parola fermo Zio Fai parlare a me che io sono bravo Con le persone I can I can make you stronger I will give you all my money Non mi ha cagato di string Dove È arrivato un altro però Ha sentito il richiamo dei soldi C'è che se uno legge Giorgio Shadow Ragazzi si deve unire Stalgard Questa qua è Teleportanium Non possiamo andarci Qua Stalgard Ci sono le Vabbè le torri oscure di vedetta E la madonna Però ce la stiamo cavando Parla per te C'è due di chi Stai morendo Aiuto Piano Ragazzi piano Eh la madonna Eh vabbè Giorgio aiuto Quanta roba No Giorgio non mi morire Non mi morire Giorgio Sono morto io Come un deficiente Ma come Non ho guardato la vita Dove sei Dove sei Istantanea Mi sto rivitalizzando Perché io ho i punti Quindi posso Sono bello E lo faccio Picchia Picchia forte Picchia forte Ok faccio Giorgio aiuto Mi hanno ucciso di nuovo Faccio cagare Committente No non è un boss È un amico Ternaccio sprigioniero Ciao Adesso noi dobbiamo Seviziarlo In questo momento Crusta di più Sì Sì Mi piace guardare queste cose Si continua Giorgio Vai Vabbè dai A parte sta cagata Torniamo indietro Ma tu non sei ancora morto Neanche una volta No Micchia ti ammazzo io Ma lei vaffanculo Io sono morto 20 volte Ci ha provato Oddio un boss Sei scemo Sì Guarda Sommo non so che cosa Il sommo progettista Aspetta Aspetta Dai Veniamolo Siamo contro un boss Dov'è Ah io stavo menando te Ah grazie È un deficiente Credo che il boss fossi tu Kristoff Vedi che se non moriamo Dobbiamo imprecare Morto Che morto Che morto Che morto Che morto Che morto Il pugnozzo Il pugnozzo della potenza Porca butta Porca Eva Lercia Cos'è sta roba Giò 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 piano No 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 Moriamo Non sto Giò morendo Oddio Sei ancora vivo sei Sì Ma come Arrivo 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 forte Arrivo forte Ma tu dove ti sei nascosto Guarda che fa l'infame scappo Mi abbandono Ma io sono un mago A me uccidono Io picchio l'aria Però se picchio l'aria Sono corto Vedi porca Di quella Eva Che tu sei rimasto lì Un'ora e mezza Io sono Di cosa Sono coglione Io Quanta vita C'ha questo Non muore mai Non muore mai C'è lo scudo strano Non ho capito Vieni a pestare questo Morte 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 È durato più lui del boss Ragazzi Gli ho frisati Dai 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 Scappo scappo Mi stanno massacrando Dove cazzo sei Da destra Giò madonna Dove vuoi che sia Vai verso il traguardo Ci sono degli ignomi Con l'ascia Corri corri C'è un gigante Della madre Eh vabbè Cos'è questa roba Sacerdote superiore Dragoide Minchia Guarda quanto oro Premio per batterlo Tutto quest'oro Che c'è intorno a lui Dove sono morto Sono morto Sono morto L'ho friso L'ho friso L'ho friso Ci penso io Ci penso io Lo tanco io Che sono un mago Distrailo Ma fai qualcosa Ci sta morendo Ma come stai Sei un warrior Maledizione No no C'ho due di vita Guarda Guarda Aspetta Io mi nascondo Sta morendo Attaccalo adesso Giò Lo sto attaccando io Oh Oh Tutto io Fatto Tutto io Fatto Stavo morendo Tutto io Maledizione Stivali da mistico Aspetta Vuol dire che adesso Possiamo avere tutto questo Guarda come mi destreggio Sull'oro Ti piace Tipo paperon De paperoni Teleportarium Ok Entra Minchia Non ci posso credere Sono stanco D'accordo ragazzuoli Questo è stato Vieni qua Abbiamo massacrato Qualsiasi cosa Adesso tu mi spieghi Che cazzo Hai fatto Per tutto il video Io sono riuscito A non morire Io sono morto 800 Il tuo compito È quello di non farmi morire Quindi non hai fatto Un cazzo Non hai fatto Va bene ragazzi Spero che il video Vi sia piaciuto Dio santo Cos'ha Cos'ha Questo è un potere Che sovrasta Quello dei maghi Niente ragazzi Spero che il video Vi sia piaciuto Come al solito Se vi è piaciuto Lasciate un commento E un mi piace Anche la pace di facebook E come vi ho dato Nella descrizione Il server dove abbiamo giocato L'abbiamo fatto vedere All'inizio Quindi nel caso Andate all'inizio del video Che c'è il server Quello forte Se non siete iscritti Ancora iscrivetevi Sì ma io sto cercando Telecomando Capisci Questo è un mouse Non hai fatto un cazzo Tutto il gioco Prendi almeno Un telecomando Grazie È lì Joe Una cosa Devi fare una cosa Grazie Gentilissimo Senza che vi siete iscrivetevi Andiamo al prossimo video Bella ragazzi Depilati Quando hai tempo Comunque Bella a tutti ragazzi E benvenuti a questa Grazie